Solo per grazia possiamo venire al tuo trono, Signore. Non è per quel che facciamo, ma è per il tuo sangue, Gesù. Alla tua dolce presenza ci chiami, Signore. Per la tua grazia entriamo, veniamo davanti a te. Se nei peccati guardassi tu, non potrei mai presentarmi davanti al tuo trono. Soltanto per la tua grazia io vengo a te. Tu mi hai lavato col sangue dell'agnello. Solo per grazia possiamo venire al tuo trono, Signore. Non è per quel che facciamo, ma è per il tuo sangue, Gesù. Alla tua dolce presenza ci chiami, Signore. Per la tua grazia ora entriamo, veniamo davanti a te. Veniamo davanti a te. Veniamo davanti a te. Bene, ci rivolgiamo alla parola del Signore. Ho un messaggio da condividere con voi questa mattina, è un messaggio in modo particolare rivolto alla Chiesa più che a quelli che non conoscono il Signore, ma questo messaggio è sicuramente per tutti. È un messaggio che trae spunto dalla lettura del profeta Geremia e leggeremo in Geremia capitolo 6. Il nostro testo principale è il verso 16, che è un verso molto conosciuto, ma noi leggeremo un ampio brano dal verso 16 al verso 20. In realtà ci sono degli spunti anche prima del verso 16 e ce ne sono altri nel proseguo del capitolo, ma noi ci fermiamo per brevità soltanto a questo brano. Quindi Geremia capitolo 6, vi invito a prendere la vostra Bibbia, a seguire la lettura. Farò scorrere anche i versi sul video, ma vogliamo considerare la scrittura anche sfogliando le pagine della Bibbia. Leggo quindi dal capitolo 6 di Geremia al verso 16. Così dice il Signore: fermatevi sulle vie e guardate. Domandate quali siano i sentieri antichi, dove sia la buona strada, e incamminatevi per essa. Voi troverete riposo alle anime vostre. Ma quelli rispondono: non ci incammineremo per essa. Io ho messo delle sentinelle per voi, state attenti al suono della tromba. Ma quelli rispondono: non staremo attenti. Perciò ascoltate, nazioni, sappiate, comunità dei popoli, quello che avverrà loro. Ascolta, terra. Ecco, io faccio venire su questo popolo una calamità frutto dei loro pensieri, perché non sono stati attenti alle mie parole, hanno rigettato la mia legge,
Che mi importa dell'incenso che viene da Seba, della canna odorosa che viene dal paese lontano? I vostri olocausti non mi sono graditi, i vostri sacrifici non mi piacciono. Ecco, questo è il testo di Geremia. Geremia era un uomo chiamato a predicare un messaggio scomodo in un tempo difficile, in un tempo dove il popolo del Signore era sordo agli inviti di Dio. E quindi spesso i messaggi di Geremia hanno un tono duro, ma il verso 16 è il verso cuore del nostro messaggio, è un verso che ci parla di qualcosa che noi dobbiamo considerare. Fratelli, è un mese che ormai ci vediamo in modo digitale, in modo virtuale e che ascoltiamo le predicazioni attraverso i social network, attraverso internet. E molto è stato detto riguardo a questa situazione. Questo è il tempo che il Signore ha preparato per noi, Dio lo sta permettendo, tutto vero, sicuramente, ma questa mattina voglio considerare un pensiero che deve iniziare a prendere corpo nel nostro cuore e che è il pensiero del rientro. Dobbiamo considerare che non sarà sempre così e dobbiamo iniziare a pensare a quello che sarà subito dopo. Molti dicono, credo a ragione, che questa emergenza cambierà il mondo intero. È un evento così traumatico a livello globale che sicuramente molte cose cambieranno, molti equilibri verranno modificati e noi crediamo che il Signore porterà del bene anche dove c'è il male. Ma noi come credenti in questo momento, a 4 settimane di isolamento dai nostri culti, con l'impossibilità di ritrovarci, vogliamo fare un pensiero riguardo al rientro, vogliamo pensare al momento in cui ritorneremo a uscire fuori dalle porte e riprendere le attività. E dobbiamo fare delle considerazioni attraverso la parola del Signore. Il profeta Geremia al verso 16 dice: Fermatevi sulle vie e guardate, domandate quali siano i sentieri antichi, dove sia la buona strada, incamminatevi per essa, e voi troverete riposo alle anime vostre. Il primo punto è questo: fermatevi, guardate, domandate. Il nostro tempo oggi è questo, il tempo in cui siamo stati fermati, il tempo in cui, essendo fermi, abbiamo iniziato a guardare, è il tempo in cui, guardandoci intorno, abbiamo iniziato a farci delle domande. Questo è il tempo in cui siamo, ma voglio dire a tutti quelli che stanno ascoltando che questo che è il tempo in cui siamo non è il nostro tempo, non è il tempo a cui siamo chiamati. Questa è una pausa, è una sospensione voluta dal Signore, ma questa nuova routine, questo nuovo modo di vivere non è il nostro modo di vivere, non è il modo di vivere della Chiesa. Dio ha permesso questa sospensione, è voluta da Dio, perché Dio ci sta mettendo davanti ai nostri limiti, ci sta mettendo davanti alle nostre paure, ci sta mettendo davanti alla nostra impotenza, ci sta mettendo davanti alla nostra piccolezza, ma questo non è il nostro tempo. Questa è una pausa, questa è una parentesi, questo è un momento in cui ci stiamo fermando, stiamo guardando, ci stiamo facendo delle domande. È soltanto una sospensione. Nessuno pensi che il modo in cui sta vivendo, le sensazioni di questi giorni sono le sensazioni che saranno per sempre. No, questo è un momento di riflessione, uno scossone forte, è un momento in cui dobbiamo fare delle considerazioni profonde riguardo alla nostra vita. È il momento in cui abbiamo tolto il velo, abbiamo tolto il tendone che copriva tante cose nascoste e stanno uscendo tutte fuori. Stiamo facendo considerazioni perché siamo fermi, ci stiamo guardando intorno, tante cose non le capiamo, stiamo facendo delle domande, ma questo non è il nostro tempo. Questa è soltanto una sospensione. Fermatevi,
guardate, domandatevi. Nella parola del Signore mai il Signore ha detto al suo popolo di fermarsi soltanto per rimanere fermo, mai ha detto il Signore di guardarsi intorno e rimanere statici. È sempre un momento di revisione, ma lo scopo ultimo del Signore è di andare fino in fondo, di proseguire il cammino, di andare oltre. Quindi il nostro tempo, il tempo di oggi, il nostro stare qui davanti a uno schermo non è quello che dobbiamo fare, non è quello che dobbiamo vivere. È un momento di estrema meditazione per noi, ma non è quello che sarà, non è quello che saremo, non è quello che il Signore vuole per noi. Il Signore ha semplicemente fermato tutto perché noi potessimo porre maggiore attenzione a quello che Lui ci vuole dire. Ma il secondo punto, la seconda questione è, dopo esservi fermati, dopo aver guardato, dopo esservi fatti delle domande, guardatevi, tornate, domandate quali siano i sentieri antichi, dove sia la buona strada e poi incamminatevi. La nostra grande occasione per domani, il domani molto prossimo, molto vicino, quello in cui usciremo, è la nostra grande occasione, fratelli. Chiesa del Signore, la grande occasione è questa. Incamminatevi. Dopo questo tempo di sospensione sta per arrivare la nostra grande occasione, l'occasione che forse tanti credenti che zoppicavano, che venivano meno nelle vie del Signore hanno sperato di avere. E questa è la grande occasione. Ci dobbiamo preparare. Non è soltanto un tempo diverso, il tempo di preparazione che ci è concesso in questi giorni, in queste settimane, ci serve perché è la grande occasione quella di riuscire fuori, è la nostra occasione, è l'occasione come credenti di rivedere le cose che non vanno. La prova più grande non è questa, la prova più grande non è stare a casa nostra, non è stare in pantofole ad ascoltare i culti, la prova più grande sarà tra pochi giorni, quando noi usciremo e ritorneremo a servire il Signore come Lui vuole che lo serviamo. E questa è la prova più grande. E allora dovremo incamminarci. Ci è stato concesso un tempo di fermo, ma non è per rimanere fermi, è per pensare, è per considerare, è per valutare il tempo molto vicino in cui noi dobbiamo riprendere il cammino. Incamminatevi. Dopo aver domandato, dopo aver chiesto quali sono le vie antiche, incamminatevi per quelle vie ed è la nostra grande occasione, è l'occasione della Chiesa per ripartire da zero. Quante volte l'abbiamo desiderato, quante volte abbiamo pensato che dentro di noi c'erano delle cose così fallimentari che avremmo potuto ricominciare da zero e questa è la nostra grande occasione. Ci dobbiamo rincamminare in quelle vie, è l'occasione per abbandonare le cose superflue. Parlo a me come pastore, parlo a tutti i credenti, parlo ai responsabili di varie attività. Forse è il momento questo di considerare le cose che hanno davvero valore e lasciare indietro le cose superflue. È la grande occasione. Forse non abbiamo avuto il coraggio, forse non avevamo la lucidità per dire che cosa era importante e che cosa non lo era, ma adesso che siamo privati di tutto, abbiamo l'opportunità di davvero togliere le cose che sono superflue. È la grande occasione per abbandonare gli egoismi. Tante volte ci siamo fatti le battaglie l'uno con l'altro, ma adesso ci manchiamo l'uno con l'altro. Adesso sembra che le cose insopportabili di prima non hanno più motivo di essere. La grande occasione non è adesso, però. Adesso è il momento di considerare, la grande occasione sarà quella invece di rincamminarci, allora sarà vero quello che stiamo maturando. È la grande occasione per vincere le paure. In questi giorni molti credenti stanno scoprendo di avere delle paure che un credente non dovrebbe avere, la paura della morte, la paura della sofferenza, la paura di rimanere soli. Ma se abbiamo il Signore nel nostro cuore, quello che abbiamo cantato fino adesso, nei nostri canti, nei nostri culti, si è rivelato soltanto vane parole. E adesso che siamo fermi e stiamo considerando, allora che stiamo scoprendo le nostre paure, abbiamo la grande occasione di vincere le nostre paure, rincamminarci per esse.
per le vie antiche. Abbiamo l'occasione di non essere più influenzati da amici, da parenti, da persone che ci spaventano. Ora che siamo da soli, che stiamo guardando intorno, stiamo considerando che è la nostra vita, il nostro cuore, la nostra coerenza personale davanti a Dio quello che contano. Ma la grande occasione non è adesso, la grande occasione è domani, quando torneremo fuori, e allora dovremo dimostrare che nessuno ci influenzerà più, né il padre, né la madre, né i figli, né quelli che amiamo più degli altri, né quelli che ci spaventano. No, noi vogliamo incamminarci seguendo il Signore a tutti i costi, fedelmente, con integrità. È la grande occasione per vivere per Dio. Quanti in questi giorni stanno mandando messaggi, persone che non si sentivano prima, adesso mandano versi di incoraggiamento agli altri, ma non è questo il nostro tempo. Ci dobbiamo preparare. La grande occasione sarà quando ritorneremo. Ce la farai a essere fedele al Signore? Quanto durerà questo momento di risveglio che hai nella tua casa? Una settimana, un mese, poi ritornerai ai tuoi fallimenti, alla tua incoerenza. No, abbiamo la grande occasione adesso. Incamminatevi per le vie antiche, incamminatevi per servire il Signore, per vivere per Dio. Forse sei credente da tanti anni, ma non hai mai servito il Signore in modo degno di Dio. Questa è la grande occasione. Il Signore ti sta parlando al cuore, ti sta sconvolgendo, ti sta parlando di paure, ti sta parlando delle cose che erano nella tua vita e che tu non immaginavi, ma adesso hai la grande occasione, quando tornerai fuori, incamminati nelle vie del Signore. E questo è il momento della Chiesa per servire il Signore e testimoniare in modo efficace. Tante volte eravamo nel locale di culto, di giorno e di notte in chiesa, con le riunioni, senza le riunioni, e poi c'era invece tanta critica nel nostro cuore, tanta maldicenza, tanto orgoglio, tanto pensiero che noi sappiamo le cose meglio degli altri. Questa è la grande occasione per riscoprire l'umiltà, questa è la grande occasione per testimoniare in modo efficace. Molti stanno gridando al battesimo nello Spirito Santo. Beh, il battesimo nello Spirito Santo serve per testimoniare del Signore. In questo tempo forse tu puoi essere battezzato nello Spirito Santo, perché tu abbia la grande occasione, nel momento in cui noi possiamo ritornare fuori, di testimoniare del Cristo risorto. È la grande occasione. Incamminatevi. È questo che siamo chiamati a fare. È questo che dobbiamo iniziare a pensare, che non è questo il modo in cui vivremo sempre. Questo termine finirà presto e noi dobbiamo scoprire subito, dal primo momento in cui usciremo fuori, torneremo a vivere la vita che il Signore ci chiama a vivere in questo mondo. Noi dobbiamo scoprire subito quanto è profondo il segno che il Signore ha lasciato in questo attimo di pausa. La grande occasione, fratelli, la grande occasione di tornare a camminare fedelmente col Signore, la grande occasione di essere coerenti nelle vie del Signore, la grande occasione di cercare le cose importanti. E se sarà così, e solo se sarà così, voi troverete riposo. Ed è la promessa non soltanto per un tempo, è la promessa per sempre. Voi troverete riposo. Fratelli, il riposo non è adesso che possiamo stare la sera a casa nostra. Quanti si sono lamentati che non potevano frequentare i culti al Signore perché erano stanchi della giornata di lavoro e allora avevano bisogno di riposo. Il vero riposo è stare nel centro della volontà del Signore. Quelli che sperano nel Signore acquistano nuove forze, si alzano in volo come aquile. Troverete riposo quando vi incamminerete nelle vie del Signore. È la nostra grande occasione di trovare il riposo che non abbiamo mai trovato. Quando pensavamo di riposarci per starcene a casa nostra, vivere i nostri weekend al mare, o vivere i nostri weekend in montagna, o vivere i nostri weekend in famiglia, dimenticandoci delle cose del Signore, abbiamo preferito rimanere nei nostri agi. Quello non era riposo. La nostra vita continuava a essere una vita stancante, ma il riposo che noi possiamo trovare lo troveremo soltanto al centro della volontà di Dio. È la nostra grande occasione, incamminarci nelle vie del Signore e troveremo il riposo che il Signore promette sempre. Questo è il riposo di cui abbiamo bisogno e lo avremo soltanto servendo il Signore. Ora la Chiesa del Signore è davanti a un bivio.
Quando usciremo fuori, il mondo dovrà vedere una chiesa diversa, il mondo dovrà vedere pastori diversi, il mondo dovrà vedere attività diverse. Ora c'è la possibilità, come dice Geremia, che qualcuno risponda: noi non ci incammineremo per essa. Altri dicono: io ho messo delle sentinelle, dice il Signore, state attenti al suono della tromba. E quelli rispondono: non staremo attenti. La nostra grande occasione sta per arrivare, il risveglio, ricominciare da zero, rivedere da capo la nostra vita, ripartire per il Signore. Sta per arrivare questo tempo, fratelli. Il tempo della pausa sta per finire e noi non dobbiamo perdere il messaggio del Signore. Questa è sicuramente un'epidemia, questo è un danno fisico, una malattia, un virus che è sfuggito dal controllo, non c'è il vaccino, non ci sono cure, sicuramente, ma Dio nella sua infinita potenza, nella sua infinita sapienza è capace di moltiplicare i suoi messaggi attraverso un solo caso. E ha un messaggio per la Chiesa e noi non dobbiamo mancare questo messaggio. Rischiamo di perdere il messaggio se diciamo che non ci incammineremo, rischiamo di perdere il messaggio che Dio vuole dare alla sua Chiesa, ai credenti, ai suoi figliuoli, rischiamo di perderlo. Il Signore dice: io non mi importa dell'incenso, non mi importa della canna odorosa, i vostri olocausti non mi sono graditi, i vostri sacrifici non mi piacciono. Rischiamo di perdere il messaggio, fratelli. Stiamo parlando troppo di complotti, stiamo parlando troppo del mondo, di quello che sarà dopo. Rischiamo di perdere il messaggio che Dio ha per la Chiesa in questi giorni. Il Signore sta dando una grande occasione alla Chiesa degli ultimi tempi, che siamo noi. E noi non vogliamo perdere il messaggio del Signore. Vogliamo tornare fuori, diversi, cristiani veri, cristiani incrollabili, cristiani fedeli, cristiani integri, che odiano il peccato, che non vanno a compromessi. Ora che sono spente tutte le luci, ora che non ci sono più spettacoli, ora che non ci sono più show, ora che non ci sono più grandi attività, ora che non c'è più niente e che noi tutti i giorni ci guardiamo allo specchio e siamo soli con noi stessi. Vogliamo ascoltare il messaggio del Signore, non lo vogliamo perdere. Non è un messaggio per questi giorni, non è un messaggio per adesso. Questa è una parentesi, lo ripeto, è un messaggio che ci dà la grande occasione di tornare alle vie antiche, a incamminarci per esse. Se noi non saremo diversi, se noi non saremo trasformati, se il nostro sguardo non sarà diverso quando ci rincontreremo, se le nostre parole non saranno diverse, noi abbiamo mancato il messaggio. Fermatevi, guardate, domandate quali sono i sentieri antichi, e questo è il tempo di oggi, e poi incamminatevi, e voi troverete riposo alle anime vostre. Non dobbiamo mancare il messaggio, non dobbiamo farlo cadere. Che cosa stiamo facendo? Che cosa stiamo radicando in questi giorni nel nostro cuore? Cosa ne uscirà fuori? Dobbiamo sentirci un po' come quelle farfalle che prima di prendere il volo, colorate, bellissime, sono nel bozzolo e sono compresse, sono costrette. Ma non è quello il tempo, non è quella la sorte di quel meraviglioso animale, è un altro. E noi non dobbiamo perdere il messaggio del Signore. Il Signore ci sta chiamando a tornare alle vie antiche e il mondo deve vedere una Chiesa diversa, deve vedere te e me diversi. È la grande occasione, è la grande occasione per te, è la grande occasione per me. Dobbiamo tornare a quelle vie da cui ci siamo allontanati. Quando il Signore parla nella chiesa di Efeso, nell'Apocalisse, della perdita del primo amore, il Signore dice alla chiesa di Efeso: tu hai abbandonato il tuo primo amore, ricorda da dove sei caduto, ravvediti e compi le opere di prima.
tornare a quelle vie indietro. È quello che dobbiamo fare. È la grande occasione, fratelli. È la grande occasione della Chiesa. Prepariamoci. Iniziamo a vivere già da oggi. Non dicendo il tempo è ancora lungo, iniziamo a vivere già da oggi, per il primo giorno in cui ci sarà concesso di ritornare a essere una chiesa locale, una chiesa che ha il contatto fisico, che va alle persone. Iniziamo adesso a prepararci. È la grande occasione di un grande risveglio nella nostra vita, è la grande occasione di cambiare tutto il nostro modo di parlare, di pensare, di vedere le cose del Signore, è la grande occasione e noi non vogliamo perdere il messaggio. Dio non se ne fa nulla dei nostri programmi, se perde il nostro cuore. A noi vogliamo essere trasformati dalla grazia di Cristo e sfruttare questa occasione che abbiamo di uscire fuori e mostrare una Chiesa diversa, una Chiesa che ha anche il coraggio di dire: abbiamo sbagliato molto, ma adesso vogliamo camminare bene, perché ci siamo fermati, abbiamo guardato, abbiamo domandato quali erano le vie antiche e abbiamo deciso di incamminarci per esse e ora siamo una Chiesa nel riposo. Ora, fratelli, mentre siamo qui tutti insieme, io ho terminato il mio messaggio e vi chiedo con tutto il cuore, non andate via, so che siete a casa, potete cambiare la stanza, ma vi chiedo, adesso io toglierò il video, lascerò soltanto un'immagine fissa e un sottofondo musicale, ma in questo momento fermiamoci e preghiamo il Signore. Dirò io poche parole di preghiera, poi terminerò la mia diretta, ma rimaniamo ancora qualche minuto, la diretta andrà avanti, rimaniamo qualche minuto e preghiamo, ognuno di noi nelle nostre case, chiudiamo i nostri occhi e diciamo al Signore: Signore, questo non è il mio tempo, ma ti ringrazio perché mi stai preparando per un tempo che è la grande occasione della mia vita, per essere il credente che tu vuoi che io sia, per essere il figliuolo di Dio che tu vuoi che io sia. È la nostra grande occasione e il mondo vedrà che noi, come dice Paolo ai Filippesi, siamo astri luminosi in un mondo di tenebre. Signore, noi ti preghiamo di non perdere il messaggio che tu vuoi dare alla tua Chiesa. Signore, noi ti preghiamo di aprire i nostri occhi. Vogliamo tornare indietro, vogliamo domandarci quali sono i sentieri antichi e incamminarci per quei sentieri. Signore, non vogliamo essere svergognati dalle nostre parole di queste settimane, che sembrano così tanto affettuose, zelanti, piene di buoni propositi. Non vogliamo essere svergognati quando domani usciremo e torneremo a essere quei credenti tiepidi, incoerenti di sempre. Signore, vogliamo prendere la grande occasione che ci stai dando, Signore. Vogliamo che la nostra vita di credenti, di figliuoli, sia trasformata per sempre. Questo ti chiediamo nel nome di Gesù, il benedetto in eterno.